È questo il beat? Sì. Ma cos'è? 4-4 normale? Boh! 4-4 normale? Sì, 4-4. 3, 2, 1. No, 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 no. Dopo io ti guardo, non ti dico bella, yeah. Io ti batto sulla tra, ma ti batto anche a cappella. Dopo io ti guardo, la tua traia non è bella, bella. Che palle ti hanno messo la trappa, adesso devo servirmi i tuoi flussi di merda. Flussi di merda palese, spacco sono pugliese, perché chiudo fra più imprese. Non dico che la tua tipa è eccessa, sono cortese. E qui davanti sarebbe fra da vergognarsi. Che cosa è successo? La tua tipa è bella, purtroppo il tuo tipo è un cesso. Il mio tipo è un cesso, solo secondo te. Ed è per questo che non capisci quando fai rap. Non accetto di farmi fare la morale da chi ha ammesso di volersi scopare le donne degli altri freestyler. Mi scopo le donne degli altri freestyler. No, mi scopo i freestyler nelle battle e nei cypher. Cos'è successo secondo te? Che per me becco il successo, secondo te? Spark, sai perché adesso perdi? Io non ho detto che ti scopi le donne degli altri freestyler, ho detto che vorresti. Guarda, la tua relazione più duratura è stata con tua mamma quando eri un feto nella sua pancia. Ma di che parliamo? Io sono troppo bravo, sto scemo per uno scarso e noi lo provochiamo. Ci provo, amo, la tua relazione più dura è stata ieri proprio al compito d'italiano. Io ho lasciato scuola perché mi voglio pulire il culo con il diploma. Perché io per vivere voglio fare sta roba. Non come te che hai rinunciato a questa storia. Ah, tu per vivere vuoi fare sta roba. Mi fai ridere, riprova, tu non sai come funziona. Tu fai liriche da idiota. Vuoi fare sta roba, morirai da giovane. Un po' come Mozart. Veramente tu vuoi fare flow, io ti dico sì. Diciamo che poi ti ammazzo quando rappo sopra il beat. Dopo sai che io ti spacco perché tu non sei un MC. Cosa volevi fare del flow? Fra, si fa così! Si fa così, cos'è sta shit? Cosa fretta merda? Drastico, rapper come te, io li mastico. Tu sei come Ernia, ma tuo fratello spastico. La tua scuola era il super classico. Yeah! Era un super classico, te lo spiego con il rap. Perché se ti ammazza Max the Red, diventa un super classico sta storia, diventa un cliché. Diventa un cliché, chi te? Magari sei un clickbait, perché so che te sei solamente un MC fake. E onestamente valgo il triplo di voi. Più rapo, più aumenta il valore, i nuovi bitcoin. Uè, Faride, sapete cosa avete in comune Spark? Il bipolarismo e complessi di inferiorità. Infatti se ci pensi, lui ce l'ha per Mauro Pedone, e invece tu ce l'hai per Bruno Bug. Bruno Bug? È arrivato Mister Ovvietà che dice cose che la gente sa. Tu c'hai complessi di inferiorità, pure tu coglione. Io per Bruno Bug, tu per mezza regione. Ma poi ti chiedi sempre perché qua sto ad incazzarmi. Tu sei così bipolare che un giorno ti svegli e pensi di essere Mike Tyson e un altro Leopardi. Ma cosa ne sei tu? Con la Verace, perché stavo in Verace Crew. La calma era la virtù dei forti, quelli scarsi si incazzano ai conte. E vabbè, non è che ridi per nascondere la tua rabbia. Per favore, che c'è la versione scarsa di T-Rabbia. Te lo spiego con il rap, coglione. Lui è T-Rabbia, solo che non ha le palle di scriverlo nelle storie. Non ha le palle di scriverlo nelle storie, perché non faccio storie come le tue amiche troie. La verità è che io non sono questa schifezza. Non lo dico nelle storie, mantengo un minimo di decenza. Mantieni un minimo di decenza, però dai, puoi 10 anni di freestyle, non un minimo di coerenza. Io ti sto picchiando, chiudile, vai via. Ai tuoi contest fai sia giudice che giuria. Quando sia giudice che giuria, anche carnefice, ti faccio fuori e vinco l'oro, sono un nuovo orefice. Cosa sto parlando? Ma è un babbo. 10 anni di coerenza e ho portato sta scena di merda così in alto. Cioè a fare le verace battle. Veramente in alto. Porca troia, sei un babbo, sei talmente in basso che io ti guardo dall'alto. Mi guardi dall'alto, mamma mia, ma che potente. Mark the Red, the best come rapper. La Verace che conta è deludente. Ci sei tu in finale, beh, effettivamente. E anche tu, ci sei anche tu, con la differenza che tu ci sei entrato in Verace Crew. Brutto pezzo, hai un carattere di merda, sei uscito dalla Verace. Cos'è successo? Cos'è successo, il carattere di merda? Che bugia, non devi dirlo a me, dillo a chi sta in giuria. E devo vincere i soldi perché sono il messia. E devo pagare il sushi di oggi a mio fratello Mattia. Yeah. L'ha detto la
la gente, l'ha detto ogni ragazza, l'ha detto ogni rapper. Se è tutto al di fuori del percente, nella tua vita di merda non hai combinato niente. Non ho combinato niente, sono stato al Mike Tyson. Tu che hai fatto nella vita come rapper? Non contratto, posso anche spaccare con le canzoni. Sto rapper non scrive canzoni, lì fa canzonette. Se tu mi seguessi sapresti che ho firmato il contratto con la Sony, a differenza tua brutto babbo. Guarda, io l'ho firmato con la Sony, tu invece l'hai firmato con Stray e della versione falsa. E la versione falsa, tu sei un babbo, cosa vuole sto scarso? Si vanta tanto del contratto, però non vale un cazzo. Si dovreste, forse il classico, dovresti rifartelo. Yeah! Se non mi parlassi sopra, se la gente non urlasse per questa troia, io ti direi qualche roba da sempre. Non sei forte come rapper e nemmeno in DM. Non sono forte come rapper nemmeno in DM. Sono un rapper forte e differente da sta gente che non vale niente. Sono conscio come rapper, se non fosse per il pezzente a te chi ti conoscerebbe? Veramente ho vinto a Taranto, ho visto da altre parti brutto spastico. Su via, grande, è normale che non ho vinto al pezzente, c'eri tu sei in giuria che come partecipante. Come partecipante non mi hai manco sfidato, l'avessi fatto avresti tu sarei tornato col culo abbottato. Mamma mia che cretino, ha vinto al Taranto con Alu, suo fratello e suo cugino. Ma che cazzo stai dicendo? Ma secondo te dopo che ti ho battuto un tuo contest agli ottavi di finale ti faccio venire a casa mia e fare come cazzo ti pare? Come cazzo ti pare? Questa è casa tua, ma ti fotto, non sei forte, perché valgo un botto, sono forte. Se vuoi rappare valgo il doppio, il mio prodotto qua ti fotte. A Bari ho vinto almeno il doppio dei tuoi contest. Cazzo, c'hai il doppio dei miei anni, hai avuto il doppio per dimostrarli. Porca la madonna, ma perché non dici niente? Secondo me non sei stupido la tu, ma la gente che ti urla demente. Usare l'età è una scusa un po' infantile, perché guarda non combacia tipo con le sfide. Conosco gente con lo stesso flow, lo stesso stile. Stai attento che fra un po' di tempo fai la stessa fine. Non mi puoi fare le seghe, vantarsi dell'età è una cosa infantile. Però quando ti devi vantare di Iger va bene. Certo che mi vanto di Iger, è un freestyler fortissimo. Non posso dire di sto scemo che ha un livello critico minimo. Su Instagram ti chiamano come l'amico di Paride, Iger è critica. Non è vero, ma vabbè, se ci vuoi credere sei tutto scemo. Quale amico di critica tu non frissi? Parli di amici, sembri Maria De Filippi. Sono Maria De Filippi perché si sa, per la gente che fa rap in Puglia che c'ha qualità ad opportunità. Avete un nome, sei conosciuto. Mangiare nel piatto dove sputo. Questo me l'hai già detto alle PPL. Non ripeti ogni volta che sfidi un minorenne. Ti giuro rotto il cazzo, vai via. Non comandi a casa tua e non comandi a casa mia. Ma casa tua cosa? Che sei un idiota! Io sono un figo come Raul Bova! Pronto, riprova! Stai attento che così sconfitto Bari mi son fatto uno stipendio! Esattamente! Quando caccia una rima, pensate Spark la sua mente quanto è riflessiva. Che se per lui uno è brutto oggettivamente. Trimone, guarda che la bellezza è soggettiva! La bellezza è soggettiva? Ma cosa vuole questo in frista? Magari tu sei ottimista, la bellezza è soggettiva, ma non è oggettiva l'abilità del tuo oculista. Tu sei un coglione, io ti sto battendo sempre in improvvisazione. Ogni volta che questo rade, ride, ed è per questo il mio obiettivo, lo batto e dopo rode. Questo può rappare però non ha chance, finisce che lo brucio come Notre Dame. In improvvisazione tu vuoi fottere con Spark? Se vista l'ultima FPL, bello il Bart! Mamma mia quanto te la meni per sta roba, sei un coglione. Grazie per aver confermato ciò che ho detto prima, che sei un rosicone. Mamma mia, sono un rosicone. Sei un mignorata, quindi sei un roditore. Sto dicendo muore come Rodi crolla. Piuttosto che rapar con te, datemi un po' di giolla. Datemi un po' di giolla, ma comunque non mi fotti, perché io di stili fra la fine ce ne ho troppi. Di fisso non mi fotti, ma cosa fai grosso che tu vagli quanto una S pronunciata da Giovanotti? Vattene a fanculo, non fare il duro, che sei moscio come l'R pronunciata fra da Frank e Bruno. Io vengo da Cuba e quando l'altro tipo fa così è per indicare la misura. Tu vieni da Cuba, la tua tipa mi balla sopra il cubo, vaffanculo. Handicappato, sei stupido, pensi che un cubo sia Cinaschi al quadrato. Cinaschi al quadrato, c'hai ragione, questo qua non fa una mezza barra. Io ho troppo nigga e non solo la carnagione. Questo qua fa le storie come le persone sole. Io cubano, tu un cubone.
in un cubone, spesso, veramente per quanto sei nero pensavo fossi un cassonetto. Ma vabbè, tu sei un cretino, tu non sei un cassonetto, ma nel cassonetto ti ci hanno lasciato da bambino. Non ho lasciato da bambino dentro un cassonetto, ti sei fatto un ditalino e nella figa ora c'è un cazzo dentro, il fazzoletto dentro quello sborrato. È cresciuto, adesso è Marty the Red e mi ha appena sfidato. Pazzo, ti spacco, per questo ribalto il palco, babbo. Non è il fazzoletto in cui tu hai sborrato, è quello in cui pianto dopo questa battle. Ho canto dopo questa battle, farto canto per la gioia, perché anche quest'oggi ho fottuto una troia, non c'è stata proprio storia. E ci godo il triplo se mi mettono i like quando posterò la storia. Quando posterà la storia. Vaffanculo, man, hai diretto così tanto il pezzente che quando finisci con la tipa dici fammi sapere se ho goduto al mio tre. Scuro, l'inferiorità nei confronti fra di Bruno, hai detto solo cose che non dice mai nessuno. No, veramente tu sei un timone handicappato, diciamo che di fisso in questa basso ti ho spaccato, io che ho rimontato, tu non sei Leopardi, sei Leonardo, è chiaro scuro perché adesso sei sfumato. Secondo me tu sei un cretino e ti pisto, tu sei come Da Vinci perché sei un tipo un po' sinistro, scemo, ma questa è una cazzata, le 22.43 non c'hai il treno per tornare a casa. No, io sono di Bari, ti ho già detto è casa mia, non come il tuo disco, ti batto, non è colpa mia. Sparti rivanga sempre quanto e batto l'ha vinto, sei proprio vecchio, ti manca la nostalgia. Esatto, mi manca la nostalgia, già spaccavo battolo allo sbarco in Normandia. So che non è Normandia, ti faccio il culo fino all'infinito, Buzz Lightyear. Con le metriche, aspetta, te lo spiego che ne resti reduce. Tu in realtà hai fatto la guerra in Lombardia solo perché alla fine ti avevano promesso una vergine. Una vergine, ma quale Lombardia? Io se foto te ti lancio un bel proiettile, tu c'hai la lombalgia, comba via. Devi andartene ogni bomba fra l'orologeria come fosse Nassiria. Ma perché fai così, porca la puttana? Io ho capito che tu fai il cameriere, visto che fai il cameriere, vedi che arrivare con le rime, non repare, portami da bere! Ma che banalità, ti porto la cicuta e offerta da Mr. Spark. La verità è che tu non rappi bene, sono così super potente, faccio la camme ameriere. Di fisso tu non mi puoi fottere, le tue sono tutte domande retoriche, brother. Non è la banalità, è la banalità del mare. Del mare puoi andartene a fanculo, ho detto a Parine, lui era il futuro. Tu non ci scommetto, fra ti giuro, sei come chi in palestra fa da solo, non ti segue nessuno. Però quando vinco mi seguono tutti, dopo che io li ho distrutti. Quindi non fare così, brutto fesso, io mi son fatto da solo e sono fiero di me stesso. Mi sei fatto da solo, io pure in compagnia, con 3 etti di Tritol e 4 grammi di Maria. Ma non è una roba mia, ed è per questo che sei falso come la Ferrari in Romania. Porca troia, e che cazzo, ma veramente babbo. Tu vai via, non ce n'è, si vanta che fuma la Maria, il nero, il principe di Belè. Perché l'ho spiegato, per mandarti a casa ho chiamato un taxi con il mio fischio collaudato. Questo è corretto, tu sei falso perché sei uno scarso che canta in falsetto. Brother, no, questa cosa frate non la dovevi citare. Faride una volta voleva imparare a cantare, smetti di usare il falsetto. Guarda, è la mia voce normale. La voce è normale, insulta Faride sul personale, perché altrimenti non saprebbe cosa fare. Che vuoi che dica, sei un morto di fica, fai il tenore per avere il mio tenore di vita. Quale tenore di vita, che sei un pezzente, che legge dimostrato a questa gente handicappato. Io sono Will Smith perché ti ho schiaffeggiato, e dopo che ti butti a mare tu resti a mare. Rimando amareggiato, sei ammollato, io ho ammogliato. Questo qua sta dicendo solamente una bugia. Ti spacco con la cassa di merda senza cassa spia. I contest cui partecipi li pago di tasca mia. Di tasca mia, di tasca mia. Diciamo che tu sei proprio una troia. Perché stavi con le mani in tasca? Cos'è? Pensavi di avere già in tasca la vittoria? Non è che lo pensavo, babbo. Che come matematica elementari è un dato, di fatto. Ti spacco rappando sul quarto facendo rime a cazzo. Parole che incastro. Non è Mark the Red, sto giocando a razzo. Wow, quanto sei forte. Ora ci credo che hai vinto tutti quei contest. La storia sua, giocare con gli handicappati, prendere uno schiaffo e il secondo gratis. Ultima. Il secondo gratis. Ma che bravo. L'avete sentito rappare? Questo nano. Il secondo schiaffo è gratis, dalla mia mano, e lo paghi solo 1 euro, 2 birre da catalano. Ma
basta. Il vincitore della Verace Battle Puglia, Sparchetti. Bravo, grazie, grazie. Quarto biglietto, soldi, che cazzo mi ha fatto il biglietto?